Ora, a voi si vede, se si finta... Mello, salto, questo... Fanta! Vanta! Vanta! Ehi! Fanta! Fanta! Ehi! Fanta! Che c'è! Fanta! Un po' la mancina adesso! Ancora, ancora! Ancora! Il giudice se n'è andato! Se n'è andato, va! S'è un po' la proposta! Paspe! Ho! Ho! S'è un po' la proposta! I' un po' la proposta! Ovec, il giro delle vene di CAM. S'è un po' la proposta!